tutti, possiamo dare l'ok alla regia? Figlio di operaio, siamo 4 fratelli. Mio papà lavorava all'aperto e quindi tornava soprattutto d'estate sgrondante di sudore. Per anni un certo modo di pensare ha sentito l'esigenza di distinguere la politica con la P maiuscola da quella con la P minuscola. Penso che questo sia il tempo di fare la politica con la P minuscola, la politica di tutti i giorni, dell'impegno quotidiano, non delle solennità. Vivere e fare insieme tutti i giorni, solo così ce la possiamo cavare. Quando i miei amici hanno saputo che lavoravo per il sindacato, mi hanno chiesto ma che lavoro è? In questo cortometraggio si racconta perché c'è ancora bisogno di sindacato nel mondo del lavoro di oggi. Le tentazioni di stare separati, di pensare con l'io e non con noi, sono dietro l'angolo. I ragazzi che arrivano a lavorare non sanno, devi spiegargliela. Cosa hanno fatto il sindacato nel passato, i nostri predecessori, i nostri nonni, i nostri genitori. Egidio, un uomo che non stento a definire un maestro, ci dice che è il momento di impegnarci tutti per fare un mondo migliore. L'obbligo a impegnarsi affinché questo si avverasse, ecco, se posso dirlo così. Buongiorno a tutti, benvenuti, saluto i presenti e saluto anche tutti coloro che ci stanno seguendo da remoto, perché oggi andiamo anche sul nostro canale YouTube CISL Veneto. E siamo qui oggi appunto, da come abbiamo già anticipato col filmato che abbiamo visto, per presentare questo nostro orgoglio, impegnarsi perché sia veri, la CISL, il sindacato, oppure, aggiungo, come ha detto il nostro amico Egidio Dal Cortivo, che è stato l'ultimo protagonista che abbiamo visto, l'obbligo di impegnarsi perché sia veri, perché quella generazione lo sentiva un obbligo, e oggi appunto che l'obbligo, il senso dell'obbligo è sicuramente scemato in questa nuova comunità degli anni 2000, comunque abbiamo visto appunto tanti giovani delegati che continuano a raccontarci la loro motivazione perché sono iscritti alla CISL. Oggi, cari amici, siamo qua tutti perché questo nuovo film della CISL, che presenteremo a partire dai protagonisti qui presenti, che poi saluto, però prima appunto volevo specificare che se siamo qui è perché questo cortometraggio oggi sarà presentato appunto al Caorle Film Festival come finalista, e quindi insomma tiferemo perché ci sia anche nelle prossime ore insomma un motivo per cui potremo festeggiare questo impegno che chi come tutti noi coinvolti quotidianamente in questo mestiere di sindacalisti sappiamo perfettamente appunto che è un mestiere che senza l'impegno da parte di tutti, a partire dai nostri iscritti, a continuare a essere impegnati e crederci, ma poi appunto attraverso l'impegno dei nostri delegati e dei nostri operatori che continuano a portare avanti appunto tutte le motivazioni necessarie perché il mondo del lavoro abbia dei riferimenti chiari nel momento in particolare dove deve crescere e dove deve invece aver bisogno di qualche supporto. Presento quindi e entriamo subito nel merito di questo film che ovviamente merita oggi tutta l'attenzione nostra. Presento a partire dalla mia destra Fabio Dal Cortivo, che è appunto un nostro giovane temerario, che ovviamente è temerario perché è quello che crede
nel fare le cose innovative, per cui sicuramente lui si è impegnato moltissimo perché potessimo arrivare qui oggi e dopo ci racconterà come. Ringrazio anche il nostro regista Giovanni Panozzo, perché è ovvio, evidente che senza il suo contributo comunque non saremo qui. Ringrazio la nostra segretaria organizzativa nazionale e la ringrazio per essere qui oggi, anche se sappiamo appunto che ha molte ore di treno alle spalle per poter riuscire a essere qui con noi, però ci tenevamo tanto perché ovviamente il segretario organizzativo nazionale è anche colei con la quale possiamo appunto poi discutere delle politiche giovanili e della nostra organizzazione. E qui alla mia destra Elisa Ponzio, responsabile della formazione e delle politiche attive del lavoro e che pertanto insomma conosce il mondo dei giovani, delle difficoltà e delle opportunità che possono avere, e è stata colei che insieme a Fabio appunto ha trovato questa nuova modalità per cui insomma come sindacato abbiamo voluto scommettere per farci conoscere non solo all'esterno, ma per motivare anche appunto poi tutti noi sindacalisti anche di vecchia data, che ogni tanto insomma sentirci dire dai giovani che sono ancora entusiasti e contenti sicuramente ci incoraggia e ci dà anche tutta quella insomma motivazione per rinnovare la nostra passione a questo nostro impegno. C'è una persona assente che salutiamo, che è il nostro segretario regionale Gianfranco Refosco, perché per altri impegni non può essere presente, tant'è vero che sono io oggi qui a sostituirlo. Spero appunto degnamente, anche se sono certa che, insomma, che Gianfranco, proprio per quanto ci tiene che la CISL continua a essere un'organizzazione molto attenta ai giovani, perché appunto è solo se abbiamo una base giovane che vediamo il futuro anche della nostra organizzazione, per cui insomma sono certa che lui avrebbe fatto meglio di me. Comunque insomma siamo qua oggi, cercherò di fare il mio meglio e vi ringrazio. E pertanto cominciamo la nostra avventura nella presentazione, nell'inoltrarci a spiegare le motivazioni, dando subito la parola a Fabio Del Cortivo, alla quale appunto chiedo qual è stato il punto di partenza che chi vi ha fatto scegliere il cortometraggio come modalità insomma, di portare la passione verso l'esterno e anche di coinvolgere appunto i nostri giovani che, come abbiamo visto, insomma, hanno ben operato per essere protagonisti. Ma allora, come è nata? È nata per caso anche sotto certi punti di vista. Per caso perché la pandemia ha cambiato tutti gli schemi, ha rotto tutti gli schemi e ha rotto anche gli schemi del Job Orienta. Il Job Orienta è la più grande fiera italiana dell'orientamento, dove nel 2019 nel nostro stand della CISL sono passati poco meno di 2000 ragazzi in età post diploma, sostanzialmente in fase di esami di maturità, e la grande domanda che ci siamo posti l'anno scorso con Gianfranco, con Elisa, nel momento in cui dovevamo pensare al Job Orienta del 2020 è stato: bene, il Job Orienta non si fa in presenza, si fa online, e come facciamo noi come sindacato a interessare i ragazzi che vanno davanti al computer nelle scuole e interessarli a prenderli e a riuscire a trasmettergli i valori, il senso del sindacato a questi ragazzi che magari non sanno neanche cos'è il sindacato. E quindi diciamo ci abbiamo ragionato, e forti dell'idea dell'anno precedente, che sostanzialmente ha visto la grafica della CISL del Veneto al Job Orienta pensata da ragazzi di una scuola, di un istituto professionale di Cremona, a cui sostanzialmente siamo andati a raccontare, non spiegare cos'è il sindacato, a raccontare e a fare in modo che loro pensassero delle parole chiave che li aiutassero a fare la grafica per il Job Orienta, che doveva essere da vetrina per la CISL, cioè cosa rappresenta quella palla, quella sigla con scritto CISL Veneto.
Magari per qualcuno è assodata, è una cosa normale, ma in realtà spiegarlo a un ragazzo che non sa neanche magari non solo cos'è il CISL Veneto, ma non sa neanche cos'è magari il sindacato, il concetto del sindacato. Nessuno magari gliel'ha spiegato prima oppure non è ancora entrato nel mondo del lavoro. Ecco, pensandoci abbiamo detto cosa facciamo? Facciamo una cosa celebrativa, mettiamo un po' di materiali, volantini, queste cose qui, sì, ma riusciamo a spiegare a un ragazzo cosa vuol dire sindacato in questa maniera qua? Allo stand è più facile perché abbiamo la possibilità di raccontare, di spiegarci, di mostrarci. A distanza è molto più complicato, anche perché quando sei in una fiera ci sono tanti padiglioni anche virtuale e tu devi attrarre i ragazzi, altrimenti scelgono altrove, vanno a guardare altri stand, magari quelli più conosciuti, magari quello che sanno che cos'è, ma quel logo che si trovavano tra gli stand doveva attrarli a vedere un qualcosa. Allora abbiamo pensato a fare del materiale, allora ci è venuta l'idea, raccontiamo il sindacato, no? Abbiamo pensato a un progetto che inizialmente doveva essere appunto quello, raccontiamo il sindacato attraverso le esperienze di chi fa sindacato, e pian pianino è venuto quasi da solo, direi, nel senso che ci è venuta l'idea di far parlare anche gli iscritti, far parlare i delegati, non solo, e i giovani operatori di tutte di varie categorie, di tutti i territori, e sostanzialmente cercare di trasmettere qualcosa ai ragazzi in maniera anche veloce, perché poi c'era il tema di fare una cosa che i ragazzi dovevano vedere in poco tempo perché dovevano fare il giro di tutta la fiera. Ecco, allora da lì sostanzialmente piano piano abbiamo pensato al percorso, abbiamo individuato la figura che è qua accanto a me, che poteva darci quel qualcosa in più, aiutarci anche a raccogliere un qualcosa dalle persone che incontravamo. E nel progetto poi, diciamo così, abbiamo chiesto alla CISL le figure giovani che abbiamo, che magari non erano tanto conosciute in alcuni casi, e da lì siamo andati a trovarli in un viaggio che poi magari Giovanni racconterà, che forse è uno dei film in cui ho incontrato più gente nello stesso film in un lasso di tempo così breve, perché abbiamo girato tutta la regione in pochissime ore, direi, sostanzialmente, tra me, Giovanni e Elisa, e abbiamo trovato un mondo della CISL bellissimo, io ve lo dico, cioè nel senso proprio l'animo per me sono stato proprio contento di aver incontrato questi ragazzi, molti dei quali non conoscevo, e ci hanno trasmesso tanto. Non tutto il materiale si vede in questo film perché dopo dovevamo fare una cernita, una scelta, dovevamo dare un senso logico al film, al messaggio, ma vi assicuro che quei ragazzi lì che vedete dietro le immagini, dietro hanno una scala di valori, di emozioni, di voglia di fare, ci credono di cuore, non indifferente. Cioè, questo proprio è stata la cosa bellissima di questo percorso. E io intanto mi fermerei qui, ci dici se vuoi dopo proseguiamo. Facciamo intanto un giro e dopo casomai vediamo i tempi come ci inducono a continuare. E siccome ovviamente tu hai detto che avete individuato il vostro obiettivo, che è nato appunto da un bisogno concreto di raccontarsi ai giovani, perché poi ricordiamo appunto che Job Orienta è un altro importante evento della CISL del Veneto già da qualche anno, con grande soddisfazione anche di ritorno della nostra partecipazione. Però volevo chiedere, e per cui se puoi passare il microfono al regista Giovanni Panozzi, fatto salvo che loro ti avevano chiesto, tu per quale motivo hai accettato, sapendo che poi avresti dovuto anche lavorare con dei protagonisti che non sono ovviamente attori, ma che raccontavano la loro vita reale? Ho accettato perché ce la devo dire tutta perché non sono capace di non dirla tutta. Ne abbiamo parlato a settembre, ottobre del 2020, stiamo parlando, e
quindi per me era un momento anche molto duro dal punto di vista lavorativo, e quindi ho ringraziato la provvidenza che mi ha fatto incontrare questi angeli custodi che mi hanno chiesto di fare un lavoro. È stata la cosa più bella che potesse capitarmi in quel periodo, ed è stata quella che chiamiamo la ripartenza per me, anche se in realtà con voi, col mondo CISL, c'era stata una resilienza durante il lockdown, per cui sono riuscito a fare dei lavori anche stando fermo in casa, chiuso dentro in casa, per carità, quindi eravamo sopravvissuti anche da quel punto di vista lì, però è stato proprio il simbolo della bene, partiamo, usciamo. Ecco, io ero già andato a Nembro 4 mesi prima, appena finito il lockdown mi ero trasferito un periodo nella cittadina di Nembro per raccontare cosa era successo in quella comunità, quindi ero già fuggito da casa, però il vostro lavoro è stato veramente l'inizio, la ripartenza di un nuovo ciclo di lavori, insomma di una nuova vita. E perché accettare un lavoro come questo anche? Cioè perché faccio sto lavoro non per fare cartoni animati così, per passare il tempo, per divertire le persone, ma perché sento che abbiamo una responsabilità anche io, in maniera diversa dalla vostra, di raccontare, di informare le persone e di farle crescere un po' di più. In cosa? Nella capacità di vivere la comunità, di vivere insieme. E voi siete tra gli attori, tra i responsabili principali, insomma, insieme alla politica, insieme ad altre istituzioni, come può essere, per chi vi si riconosce, la Chiesa. Io personalmente mi riconosco, quindi ecco, ci sono delle istituzioni grandi che servono a tenere unito un po'. Il bello di fare sto lavoro è stato che quello che io ho capito da quando abbiamo passato il peggio, spero, di questo periodo che è stato il nostro, cioè che inizia un nuovo mondo, inizia una nuova epoca, e c'è il rischio che invece non inizi proprio un bel niente, e quei propositi che avevamo, saremo migliori, mai più come prima, ci viene quasi da ridere adesso. Però insomma io penso che sia veramente stato un acceleratore di cambiamento quello che abbiamo vissuto, e dobbiamo veramente viverci, prenderlo in mano questa cosa pesante che ci è capitata, e che sia il momento, lo dicevo l'altro giorno dopo la prima proiezione, che sia il momento, prendetela come una metafora, di cantare, di ballare, di dipingere, di riprenderci la vita vera, la vita vissuta, insomma, quando si dice c'è vita. E io ho trovato questa vita nei sindacalisti che ho incontrato, ho trovato dei ragazzi, delle persone, ragazzi giovani e meno giovani, che veramente hanno dimostrato un entusiasmo, ecco, quel linguaggio creativo, quando dico ballare, danzare, suonare, dipingere, è quel metterci quella creatività, insomma, in più dello stare insieme. Prima Cinzia mi ha presentato come senza di lui non saremmo qua, e se non foste qua sareste dove dovete essere nella vita reale, a fare quelle belle cose che fate, a stare insieme con la gente, ecco. Chiedo scusa se abbiamo rotto un attimo il ritmo, distraendovi un attimo, però anche i ragazzi li abbiamo distratti, perché siamo andati, come dicevi tu Fabio, nel loro posto di lavoro, abbiamo chiesto che si fermassero per qualche minuto insieme a noi, per qualche ora, per tirar fuori poi quello che avete visto, perché abbiamo la mannaia del tempo, cioè tutto è stato riportato a 6 minuti, ma avremmo potuto farlo tranquillamente di 40 minuti, di 48 minuti, ecco. E basta, per il momento non aggiungerei altro. Bene Giovanni, ti ringrazio, e credo insomma che si possa aggiungere rispetto a quello che hai detto e che condividiamo, che sicuramente insomma, chi si impegna nel sindacato, lo sto ripetendo, ma insomma è un'invenzione un po' mia degli ultimi tempi, sono quelle persone che non accettano che 1 più 1 fa 2, perché deve sempre fare un po' di più di 2, perché se ci impegniamo ce la facciamo, no?
se ci impegniamo si avvera. E allora appunto continuare a vedere che continuano a nascere persone che hanno questo approccio con la vita e che sono certi che se si mettono insieme, perché appunto poi sindacato vuol dire fare le cose insieme, difendersi insieme o avanzare insieme o appunto comunque migliorare le condizioni rispetto a dove si è, per cui è sempre un approccio, no? Di miglioramento. E immagino che in una situazione come il Covid, dove eravamo inizialmente però in primavera, perché già eravamo tutti entusiasti e buonisti, però già in autunno insomma la gente cominciava a dar segni invece di fastidio e di intolleranza rispetto alla condizione. Trovare proprio in quel momento invece persone che ti trasmettono entusiasmo per dire no no ce la faremo, sicuramente insomma ci si crede, perché poi ci si fa anche contaminare. Allora vi ringrazio. Adesso faremo un cambio poltrone, a meno che non abbiate qualcos'altro da dire nel merito. Sì, no, solo per concludere, rispetto a... No, questo è un film che è una prima volta, per alcuni casi, una prima volta per chi era davanti alle telecamere, che non aveva mai fatto questa cosa. Molti che l'hanno visto ci hanno chiesto da fuori della CISL, ma erano attori? No, non erano attori, erano persone vere a cui nessuno ha detto cosa dire. Le persone che noi non avevamo, siamo andati a incontrarli che loro non sapevano quali domande avrebbero dovuto rispondere, ok? E quindi quello che viene fuori proprio, infatti dalle facce, per quello che è venuto fuori un bel film, perché anche proprio dalle facce, da quel che dicono, si capisce che è proprio vera la cosa. Ed è una prima volta, anche perché è la prima volta, giusto Giovanni, che si entra dentro un supermercato a fare una cosa del genere. È la prima volta che le ferrovie danno la possibilità di fare le riprese dei binari, insomma della location. E sostanzialmente è anche la prima volta che il sindacato va poi nelle scuole, perché questo poi è bello, a presentare il film con del materiale realizzato. Cioè ha avuto talmente tanto successo questo film, sia tra i più anziani che hanno visto una speranza dietro questo film, ma anche ha avuto successo perché poi quando siamo andati nelle scuole, negli ITS a presentare questo film, si è riuscito a fare un ragionamento con loro rispetto al sindacato che cos'è, e sono stati attenti per tutto il tempo del film. Guarda, i ragazzi non è facile, lo sapete, non è facile interessarli al giorno d'oggi, eppure è talmente vero probabilmente questo film, e qui dico complimenti anche a Giovanni Panozzo, che è regista e anche compositore delle musiche, perché questo film prende tanto anche perché ci sono certi ritmi e certe musiche, okay, che serve tanto. Però ecco, è una prima volta sotto tanti aspetti, chissà che non sia l'ultima ovviamente, però è una sorta di laboratorio che ha funzionato questo film. Non so Elisa se volevi aggiungere qualcosa. Riprendendo un po' quello che diceva Fabio, credo che appunto, ecco, a proposito di questo laboratorio, visto che mi citano sempre come in qualche modo collegata al mondo della formazione, sicuramente da questo film, ecco, anche la maestria che ha avuto anche il nostro regista è stata quella poi, no? Da tutti quei racconti che sono stati fatti dai nostri protagonisti, è veramente di una grande ricchezza. Ecco, io sarei stata veramente in difficoltà a selezionare, perché ognuno è una storia che varrà anche la pena ripresentare. Ha saputo selezionare anche quei concetti chiave, no, che ci raccontano, perché se pensate, poi magari l'avrete anche visto già questo film, cioè proprio loro sanno raccontare cosa vuol dire essere sindacato nel senso un po' più profondo del termine, che era quello che cercavamo proprio, perché anche da diversi anni stiamo facendo questo Job Orienta, e quello che ci chiede anche il gruppo, no? Abbiamo sempre, quando lo prepariamo, siamo in un gruppo di altri giovani della CISL che ci aiutano a preparare questa occasione, questo momento, e da tanti anni ci dicono sarebbe bello però che noi riuscissimo a far capire ai giovani che cos'è il sindacato da un punto di vista anche proprio della sua essenza, anche
del senso, no, del sindacato, perché tra l'altro parlando ai giovani, noi abbiamo giovani che ci conoscono poco, ma che tra l'altro però non hanno pregiudizi, non hanno stereotipi, e quindi è il momento migliore, questo anche per avvicinarli e per trasferire un messaggio. Chi meglio di altri giovani può farlo? E soprattutto quello che è emerso anche da questo film è proprio che parliamo del sindacato, del senso, ecco, e i giovani hanno bisogno di senso, no? Di valore, oltre all'utilità che ha il sindacato, è anche il valore. Ed è quello che anche da questo film un po' emerge, perché ci sono concetti chiave che sono appunto quelli perché ci siamo qui dentro, ci siamo perché appunto tutti cerchiamo abbiamo degli ideali di giustizia, della dignità del lavoro, insomma di tutti quei temi, no? Come anche l'emancipazione, perché io sono nel sindacato, perché ho, insomma escono talmente tanti concetti che vi invito proprio anche a utilizzarlo anche in occasioni magari di formazione, perché possiamo parlare, per esempio si parla di negoziazione, del valore che ha e così via, ecco, raccontati in un modo anche molto immediato. Per cui è stata proprio una bella esperienza, ecco, questa di stare insieme. Tra l'altro mi viene in mente che è la prima volta anche perché quasi per gioco, no? Visto l'entusiasmo che ha creato questo film, abbiamo quasi per gioco detto, bah, lo iscriviamo a un festival, no? Quasi. No, ma infatti volevo proprio chiederti, visto che sei stato poi tu quello che rispetto a questo gioco ci ha creduto veramente, di insomma, elencare anche ai presenti tutti i festival alla quale lo hai candidato e dove appunto insomma sta concorrendo dignitosamente bene. Inizia ad essere una lista lunga, spero di non dimenticare, però è nato quasi per gioco e il primo ci ha selezionato, no? E abbiamo detto, beh, proviamo anche altrove. E questo film è arrivato, la prima volta è finalista a un festival che si tiene a Venezia, che per via del Covid è stato spostato ai prossimi mesi. È finalista anche a un festival di Milano, la Film Week di Milano. È stato semifinalista in Canada, è un festival del Canada, e ha vinto 2 premi nella categoria cambiamento sociale e nella categoria giustizia sociale a 2 festival americani. Adesso verrà proiettato nel 23 di ottobre nella piattaforma internazionale Eventive per un festival del social change, e già il nome vi fa capire che è un festival che insomma, ha dei principi, dei valori dietro che cerca, e che appunto è un festival americano anche questo, che proietta però nella piattaforma mondiale dei festival, e in novembre, primi di novembre, sarà proiettato a un cinema di New York dal Festival del Workers Unite, che anche questo è un festival americano, però lo spiego a chi non è avvezzo dei festival come me fino a qualche mese fa, non è che tu ti iscrivi e vai. A Caorle, oggi che noi ci siamo, ma è stato scelto tra più di 1 migliaio di prodotti che sono arrivati al festival. Per questo dico, per questo è un valore aggiunto questo festival. Anche ieri che abbiamo fatto l'incontro con l'autore abbiamo visto che c'è entusiasmo in chi lo vede, no? Anche chi ti intervistava diceva mi è piaciuto, no? Dopo, esatto, continui tu e lo racconti tu, che mi piace che lo racconti tu, però ecco, è un grande traguardo. Se io mi guardo indietro un anno fa, se mi dicevano, beh, la CISL avrebbe raggiunto questi obiettivi, cioè portato uno strumento che al di là del Job Orienta viene visto da decine di migliaia di persone tramite canali YouTube in tutto il mondo, che partecipa e viene selezionato da 8 festival, ne vince 2, siamo finalisti in 4, e che insomma fa parlare di sé, e che poi riusciamo ad avere anche uno strumento per poter ragionare nelle scuole. Beh, io oggettivamente un anno fa sembrava quasi impossibile,
ci ridevamo su se uno ce l'avesse detto, no? Eppure ce l'abbiamo fatto, il che vuol dire, e qua concludo e do la parola di nuovo a Cinzia e Giovanni, che probabilmente impegnarsi perché si avveri è vero, nel senso che è proprio quello che è successo per questo film qua. È nata l'idea, c'era la sfida, abbiamo detto beh, impegniamoci perché si avveri, e dopo non ci siamo fermati, siamo andati avanti, abbiamo iscritto, ci abbiamo provato e qualcosa di buono è venuto fuori, e gli stessi protagonisti ci hanno provato perché potevano dire più facilmente di no, perché quando ti metti davanti a una telecamera, guardate, era tutti la prima volta, non è facile, giusto? Erano tutti un po' imbarazzati lì, eppure è venuto fuori un bel prodotto, ecco, quindi impegnarsi perché si avveri è proprio il titolo azzeccato. Sì. No, un aneddoto. Penso che già la mia soddisfazione, la nostra soddisfazione, ce la siamo presi quando uno dello staff, un personaggio interessante che io ho voluto subito conoscere, e quando mi sono presentato lui mi dice ah beh ti conosco perché ho visto il tuo film, pensati che io sono figlio, nipote, tutti sindacalisti a casa mia, tranne io che faccio un'altra cosa, ma sono tutti sindacalisti, quindi mi interessava, e siamo tutti della CGIL. E ha detto, e mi è piaciuto tantissimo, ecco, per me è già tanto, è già stato bello questo, perché ci siamo messi, abbiamo dialogato, per me è stato come un dialogo questo, e anche poi quando ieri ha condotto lui la conferenza stampa, è stato di una gentilezza estrema, anche troppo, si è sbilanciato un po' troppo nel dire che si vede proprio che quello che viene detto è proprio reale e non è finzione, ed è veramente, si è emozionato vedere che c'è ancora chi ci crede, insomma. I giovani poi che ci credono, soprattutto i giovani, diceva anche, no? Vedere giovani. Sì, sì, sì. No, dicevo che la cosa poi proprio che ha sottolineato, non è più abituato a vedere, lui quando pensa al sindacato pensa ai cinquantenni, ai sessantenni, e lì dice strano, io ho visto tutti i giovani donne e giovani uomini, sottolineo appunto, perché anche l'altra cosa che abbiamo cercato è di rappresentare i generi, cioè che fossero presenti un po' tutti, no? Che magari a volte, e quindi sì, all'interno ci sono sia giovani donne che uomini. Io credo che appunto il cambiamento avviene anche ovviamente cambiando stereotipi, ed è ovvio ed evidente che appunto il sindacato ormai è noto attraverso i media come un sindacato molto adulto, molto maschio, e invece la base, e non solo, perché abbiamo una segretaria organizzativa nazionale che ha un incarico molto importante per la nostra organizzazione, appunto giovane, donna, e quindi insomma anche i vertici di fatto della nostra organizzazione stanno cambiando, ma sicuramente appunto per chi ci vede o attraverso i giornali, attraverso la TV, non percepisce che il sindacato è ancora vivo, e proprio nei nuovi lavori è dove che maggiormente si sente il bisogno e la passione, e quindi insomma questo è per cui ringrazio pubblicamente tutti coloro che ci hanno creduto, non solo a candidarlo ma a partire, perché quello è sicuramente il passo più faticoso da fare, poi quando si parte work in progress, un passo alla volta si va avanti. Ma a credere anche che potesse avere un interesse internazionale, e per fare questo ha dovuto mettersi a fare i sottotitoli in inglese, perché altrimenti non avrebbe potuto partecipare ovviamente a tutti i festival internazionali, aggiungo io, ma perché sono tanti, anche al Film Festival di Berlino in Germania, e per cui insomma anche nel nostro mondo dove insomma dal sindacato tedesco, come sappiamo, abbiamo sempre molto da imparare, perché è un sindacato che guarda sempre molto avanti, però se anche lì siamo stati apprezzati sicuramente vuol dire che hanno visto in questa modalità un sindacato che vede molto lungo e molto lontano, e che ha la capacità non solo di rinnovarsi ma anche appunto di rigenerare quella passione che porta poi appunto le persone a contaminarsi e voler pertanto dedicare il tempo. E saluto i due protagonisti del film, alle quali dopo faremo delle domande, però prima do alla regia il tempo di
proiettare il video dove sentiremo chi non può essere con noi, che c'ha altri protagonisti che ci hanno pertanto dato un messaggio sempre in web per poterli sentire. Devo dire che è stato un po' avvolto in un lanone di mistero quando mi è stato chiesto, insomma, di fare queste riprese. Non sapevo esattamente di cosa si fosse e si sarebbe trattato, e mi sono state fatte delle domande così aperte, e io ho risposto a ruota libera. È stato bello, interessante. Sì, quando ci è stato chiesto di partecipare alla realizzazione di questo video ormai circa un anno fa, siamo state contente perché è stato un modo diverso di far conoscere l'attività sindacale intanto ai lavoratori di domani, a chi farà domani parte del mondo del lavoro, e spesso non si sa chi lavora nel sindacato che cosa fa effettivamente nei luoghi di lavoro. E noi? Cosa dobbiamo fare per il futuro, per i nostri figli, per i nostri nipoti? Anche noi dobbiamo essere presenti nella società. Dobbiamo fare tutto ciò che possiamo per rappresentare la società di oggi e la società di domani. Ma l'emozione principale è stata la speranza, e è stato bello, insomma, potersi confrontare nel video con altri giovani che hanno dei sentimenti simili, che hanno voglia di impegnarsi, che hanno voglia di fare veramente, di mettere il proprio pezzo e il proprio cuore a servizio di una causa importantissima. Ecco, quindi quello che ci auguriamo dopo questo video non è quello di fare più autografi, ma insomma, che inizi in realtà un percorso per la CISL di maggiore attrattività per le nuove generazioni. A me piacerebbe tantissimo che chi lo guarda si rendesse conto che invece di lamentarsi e basta, ci si desse anche una mossa, perché io credo che quando stai male, quando credi che ci sia qualcosa che non va nel tuo piccolo, partendo nel tuo luogo di lavoro, devi rimboccarti le maniche e trovare delle soluzioni. Non abbiamo raccontato cosa fa il sindacato nello specifico, ma abbiamo fatto raccontare a giovani impegnati nel sindacato perché fanno sindacato. Ecco, questo è stata una sorpresa veramente interessante, perché il film poi trasmette veramente una passione per l'impegno e per la voglia di migliorare il nostro mondo. Ci vuole aggredire il cuore, cioè credere che si può fare delle cose. Lo obbligo a impegnarsi affinché questo sia verace, ecco, se posso dirlo così. Questo filmato, come avete visto, finisce con un ciao Egidio, perché Egidio, che è stato un grandissimo protagonista del sindacato, ovviamente degli anni passati, però maestro anche per le nostre generazioni, ci ha lasciato purtroppo poco dopo aver appunto essersi prestato per queste riprese, per cui la consideriamo anche una sua importantissima testimonianza. Voglio fare un applauso a Egidio, ma anche a tutti i giovani. Ma anche a tutti i giovani, perché io sono convinta e ci credo che in mezzo a tutti questi giovani ci siano ancora degli Egidio per la storia della CISL, per cui avanti tutta, anche a voi protagonisti che invece oggi vi siete sacrificati e siete qui con noi per raccontarci pertanto in diretta un po' quali sono state anche le vostre emozioni. E quindi alla mia sinistra Achille Pagliaro, delegato della funzione pubblica dell'ULSS di Padova, e alla mia destra invece Giovanni Battista Possamai, operatore della FELSA di Vicenza, per cui due giovani leve che si stanno ovviamente anche addentrando in due categorie
insomma molto molto vivaci, proprio perché da una parte si rappresentano i lavoratori del sistema sociosanitario, che ovviamente insomma andrebbero anche loro quotidianamente ringraziati, però in questo periodo li ringraziamo più del normale perché hanno fatto insomma un sacrificio enorme per garantirci insomma la nostra salute. E dall'altro canto anche i lavoratori di Felsa, che sono appunto tutti quei nuovi lavori che non rientrano nei classici contratti, ma arrivano dalla somministrazione, dai lavori cosiddetti atipici. E chiedo pertanto anche voi che siete presenti, e vi do subito la parola per raccontarvi quali sono state appunto le vostre emozioni che in qualche modo ricordate e volete trasmettere a chi ci ascolta. Beh, allora buongiorno a tutti. Confermo quello che hanno già detto in più di qualcuno, cioè che non c'è stato assolutamente niente di preparato. Effettivamente sono venuti a pescarci, sapevamo solo l'ora e il luogo, ma non sapevamo di fatto quale fosse il tema preciso insomma, quello che ci sarebbe stato chiesto non l'abbiamo scoperto il giorno stesso. E per chi ha visto il film si vede, cioè le risposte sembrano spontanee perché sono spontanee, con tutti i molti pro del caso, quindi si vede e si percepisce che le risposte sono vere, non c'è niente di suggerito, e chiaramente in un certo senso siamo stati degli attori non professionisti, visto che qualcuno ha detto che almeno alcuni di noi sono stati bravi, probabilmente si può definire in questo modo qua. C'era un po' da parte mia, ero molto orgoglioso di poter dire qualcosa sul tema, di essere stato scelto in un certo senso per parlare, e c'era anche un po' di tensione positiva, possiamo dire, perché appunto il tema e i temi non sono temi banali, semplici, che si possono facilmente ridurre in pochi secondi, secondo me. Questo film ci è riuscito, e non lo dico perché ci sono dentro io, ma perché lo credo veramente, e credo che sia un esperimento che debba essere guardato con molta attenzione, perché ci insegna tanto su come possiamo parlare a un certo pubblico. Bene. Achille? Buongiorno, innanzitutto ringrazio tutti e ringrazio soprattutto la CISL per questa iniziativa, perché credo che sia veramente una cosa importante come punto di partenza, soprattutto in questo momento storico che credo che abbia segnato un po' tutto, soprattutto il mondo dei lavoratori. Io che seguo la sanità, più di tutti la sanità è stata colpita da questa pandemia, e i lavoratori della sanità sono stati maggiormente messi alla prova. Io credo che questa sia un'iniziativa che crea quello che davvero dovrebbe creare il sindacato, cioè un risveglio della voglia di rivendicazione di un posto nella società, che tutti i giovani dovrebbero avere, e che fino a questo momento molte volte le distrazioni della società di oggi hanno portato via. E quindi io credo che noi siamo l'eredità di chi prima di noi ha dato un senso a questo sacrificio, ci ha creduto davvero, e quindi siccome dobbiamo dar seguito a questa eredità e dobbiamo dare valore a questa eredità, abbiamo bisogno davvero di impegnarci per far sì che davvero sia veri, perché chi tempo fa ci ha creduto e si è impegnato ci ha dato questo oggi, questa società, ci ha dato questa possibilità. La CISL io trovo che sia davvero sensibile su questi temi, e ho trovato in questa iniziativa davvero una sorta di scintilla che secondo me andava accesa, perché da giovane, ma un po' meno giovane, diciamo, non più tanto giovane, mi sono avvicinato al sindacato perché in me è scattato qualcosa tempo fa. Credevo che ci fosse bisogno del mio contributo in piccolo, insomma, di dare qualcosa. Io però vedo oggi che non c'è tutta questa coscienza civica, questa coscienza dello stare alla società e di partecipare attivamente a
ai bisogni che ha questa società, soprattutto nel mondo del lavoro. Quindi credo che iniziative come queste possono e devono creare quel quid in più che serve ai giovani per dar vita a una seconda vita, perché io da quando sono entrato a far parte della CISL ho scoperto una seconda vita, una vita che mi ha dato molto più di quella che avevo in precedenza. Io sono un infermiere e credevo di aver trovato la mia vocazione, però poi dopo ho capito che il mio lavoro era in funzione di qualcosa di più grande. Io sono molto orgoglioso di questa iniziativa e sono veramente molto orgoglioso di far parte della CISL e di far parte di questo mondo dove credo che ognuno dia con il suo piccolo contributo, sia capace di portare un tassello che insieme a quello di tutti gli altri crea un disegno che è davvero importante per questa società. Quindi grazie. Tieni pure il microfono, grazie a voi. A te non lo domando perché l'ho appena detto, però lo chiedo a Giovanni. A distanza di un anno risponderesti con lo stesso entusiasmo, siccome si dice che i giovani ovviamente insomma cambiano idea anche giustamente, spesso e volentieri, conoscendo il mondo. Abbiamo già capito che Achille, insomma, a distanza di un anno la motivazione l'ha ancora rafforzata, e tu? Beh, certamente sì, anzi forse con un entusiasmo ancora rafforzato, perché credo che avevamo ancora una visione parziale comunque della pandemia quando ci siamo visti a settembre, ottobre dell'anno scorso. Non sapevamo dove saremmo andati a finire, non lo sappiamo ancora adesso, ma questo periodo ancora più prolungato di difficoltà per una parte molto consistente dei lavoratori ci ha sicuramente insegnato, e io spero che sia servita anche a riavvicinarci concretamente e stabilmente ai lavoratori, anche quelli che facciamo più fatica a rappresentare normalmente. Ci ha insegnato che il sindacato una funzione ce l'ha, ed è una funzione molto importante, che se ce la siamo un po' qualche volta scordata è perché eravamo convinti che ormai stavamo sostanzialmente abbastanza bene, e qui parlo soprattutto per le nuove generazioni, e quindi senza problemi diventa effettivamente più complicato, senza il bisogno, l'urgenza, diventa più difficile ragionare su quello che serve ai lavoratori. Ecco, nessuno ovviamente si augurava questa pandemia, questo è naturale, ma se può aver avuto un effetto positivo dal nostro punto di vista e per i lavoratori è proprio il fatto che forse ci si è nuovamente resi conto che tutto questo benessere è veramente fragile, può essere messo in discussione in qualsiasi momento, e nel momento in cui viene messo in discussione è assolutamente indispensabile fare rete ed essere in grado di farlo. Se però lo si fa solo quando c'è il momento di urgenza, il momento di difficoltà, si deve partire da zero in alcuni casi, e quindi si fa molta più fatica. Quindi la rete deve essere mantenuta stabile in tutti i momenti della vita lavorativa, che altrimenti la risposta è necessariamente ritardata, si fa più fatica, a volte non si arriva proprio a dare una risposta. Quindi la risposta alla domanda è assolutamente sì, l'entusiasmo è ancora lì ed è più forte di prima, se possibile. Bene, grazie Giovanni. Per cui insomma confermi che il presidio delle tutele dei diritti deve essere mantenuto, fermi non si sta mai, o si va avanti o si va indietro in continuo, e quindi insomma per non tornare indietro bisogna impegnarsi tutti, e poi appunto voi giovani dovete anche richiedere che gli altri si impegnino per costruire delle condizioni sicuramente che favoriscano anche la vostra modalità con cui oggi appunto partecipate all'organizzazione sindacale, che è sicuramente una modalità diversa appunto da come abbiamo visto e come poi sappiamo insomma veniva nel passato, proprio per essere di riferimento appunto alle nuove leve, ai giovani che un giorno saranno lavoratori. Ritenete che sia pertanto opportuno l'impegno anche della nostra organizzazione a continuare a promuovere questo film nelle scuole, nelle assemblee dei lavoratori, degli apprendisti e quant'altro? Sì, io credo che sia fondamentale in realtà, perché
un'iniziativa di questo tipo è, secondo me, anche innovativa, perché anche i nostri compagni di viaggio, per dire, credo che siano ancora indietro rispetto a questo tipo di approccio alla vita sindacale. I tempi sono cambiati, la comunicazione è cambiata, quindi arrivare alle nuove generazioni, per arrivare a queste nuove generazioni c'è bisogno di utilizzare i canali che utilizzano adesso i ragazzi giovani, quindi di entrare nel sindacato 4.0, e quindi per entrare in questa nuova società c'è bisogno che non siano le persone ad adeguarsi al sindacato, ma sia il sindacato ad adeguarsi alle persone. Noi dobbiamo seguire quello che è il momento comunicativo, il momento, come diceva il collega, emergenziale, per creare una coscienza che sia presente anche quando non siamo in uno stato di emergenza. E quindi per fare questo, secondo me, dobbiamo avvicinarci il più possibile, essere alla portata di tutti, perché molte volte mi sono accorto che alcuni ragazzi giovani che approcciano al mondo del lavoro vedono il sindacato come qualcosa di distante, qualcosa che è soltanto un mezzo per avere determinate cose, determinati diritti. Infatti molte volte il sindacato viene confuso con il CAF, che è un servizio annesso al sindacato, e quindi bisogna far capire che le tutele, la forma di tutela, la collaborazione, la condivisione di alcuni principi, di alcuni valori è la base sulla quale si fonda il sindacato, che noi siamo vicini alle persone. Quindi secondo me portare avanti questa iniziativa e arricchirla, migliorarla, creare un vero e proprio punto di partenza per il futuro sia una cosa fondamentale. Grazie. Giovanni, volevi dire qualcosa? Sì, sono assolutamente d'accordo su questo punto. Io credo che la CISL su questo stia facendo dei passi avanti importanti. Questo film perché funziona, giustamente, diceva anche il collega. Questo film funziona perché usa il linguaggio corretto per quello che deve dire, per le persone a cui lo vuole dire. In pochissimo tempo affronta dei temi che non sono per niente semplici, e li affronta però con parole che tutti possono capire. Quindi qualsiasi giovane che veda questo film qua capisce di cosa si sta parlando e magari si fa un'idea del sindacato che prima non aveva in alcun modo. Perché dico questo? Perché funziona anche perché in questo film non si dice per esempio sinergia, non si dice situazione politico-sindacale, che non sono parolacce, assolutamente, ma sono un nostro gergo interno che dobbiamo usare al nostro interno. Se un giovane di oggi legge un comunicato sindacale è molto probabile che non capisca molto bene cosa si sta dicendo, oppure che lo capisca ma che dica madonna, però che linguaggio vecchio che usano, cioè, sembra una cosa degli anni '80. Questo film funziona perché usa un linguaggio moderno, allora bisogna saper usare entrambe le cose, evidente, non sto dicendo che quello che viene dal passato sia sbagliato, però quello che è, diciamo, il nostro linguaggio abituale dobbiamo imparare a usarlo quando ha senso, quando serve, e il linguaggio di cui questo film è un esempio dobbiamo altrettanto imparare a usarlo quando serve con le persone che diciamo, per cui può essere utile raggiungere. Bene, mi sembra che oltre appunto a averci risposto ti avete dato veramente molti stimoli, e che adesso affronteremo appunto col gruppo dirigente che con me insomma chiuderà questa mattinata prima di vedere il film, per cui insomma ringrazio, e un altro applauso perché insomma io credo che il contributo per il sindacato 4.0, che appunto sarà il sindacato della vostra generazione, e noi saremo la generazione ovviamente che ha il compito di traghettare l'organizzazione verso un ammodernamento che insomma oggi mi sembra che sia già ben in qualche modo delineato, che bisogna però solo dopo imparare appunto a percorrere, perché e lo avete detto voi, quando si è coinvolti nei bisogni di base si è anche motivati ed entusiasti, perché si vedono anche, no, i cambiamenti, i successi, e questi sono di stimolo per continuare.
E dopodiché però appunto, lo ringrazio per essere qui con noi, Paolo Bizzotto, segretario generale della CISL di Venezia, una Venezia stupenda che ci ospita qui anche con un bel sole, ma che sa quanto sia poi difficile invece appunto gestire l'attività ordinaria, per cui anche con i vecchi problemi che ci rincorrono e ci perseguono quotidianamente, e però appunto traguardare anche un impegno verso il rinnovamento e quindi insomma un investimento che la nostra organizzazione appunto deve sempre avere come obiettivo e come strategia. Quindi Paolo, tu che poi concretamente appunto definisci e pratichi le strategie politico-sindacali, termine che appunto non è moderno, però tra dirigenti si usa ancora, appunto raccontaci un po' cosa sta facendo effettivamente la CISL nel territorio sulle politiche dei giovani e quali sono anche le difficoltà che poi si riscontrano concretamente. Sì, grazie. Volevo intanto ringraziare la CISL del Veneto e gli attori, cioè l'idea, gli attori e chi ha anche permesso che quel messaggio necessario passasse. Ringrazio anche perché le cose emergono, come in questo caso, come un fiume carsico, no? Come un zampillo, come un fiume carsico. Cioè quello che pensavamo dei giovani che ci sono, ciò che pensiamo, quanto sforzo stiamo facendo tutti, a volte rimane sopito, a un certo punto riemerge e riemerge con una forza come questa. Quindi lo sappiamo, ma adesso li vediamo, parlano con dei ragazzi che mettono il proprio volto. Quindi questo è un primo elemento importante, no? Quindi è un messaggio anche di fiducia per tutti. Pensando al tipo di comunicazione, ho fatto una cosa, siccome non ho l'età, mi permette, no, di dire, di non fidarmi troppo della memoria, ho preso gli appunti dell'assemblea della conferenza organizzativa nazionale del 2015, cioè tanti anni fa. In quell'assemblea c'era la commissione dedicata alle nuove rappresentanze e c'era il tema dei giovani. Volete che vi dico alcuni come è stato parlato da giovani dentro l'organizzazione che già vivevano l'organizzazione. Non vogliamo rottamare a quel tempo, no? C'era Renzi, ma consegnateci gli spazi. Non vogliamo fare tappezzeria, vogliamo responsabilità, cioè incarichi, e si parlava di noi e voi. Lì la CISL del 2015 parte con il progetto Giovani, con una conference in first class, parla di quote di rappresentanza, formazione, servizi, carta dei servizi, anche un tesseramento dedicato. Cioè la CISL dice ci siamo, ma capite quel dibattito, poi ho ancora gli appunti, no? E anche le risposte, no, queste non le dico, ma un grande dibattito che ha messo tutti, chi voleva intendere ha inteso, da dire cosa si fa, soprattutto anche nel territorio. Lì noi iniziamo a Venezia tutto un pensiero, diciamo anche di come fare un pensiero strategico, che adesso, no, è una cosa che usiamo spesso, ma perché bisogna fare, perché il sindacato, dal dire, bisogna anche passare al fare, quindi non solo idee. E qui, per esempio, il primo punto, l'alternanza scuola-lavoro è stata un'opportunità. Circa 50 ragazzi dalle scuole, assistiti, perché era la prima volta che entravano nella sede sindacale, dovevano avere la giusta immagine di cosa significa il sindacato. Dopo sapete con tutte le polemiche che ci sono state, quindi dovevamo stare con questi ragazzi e utilizzare i ragazzi per ciò che effettivamente studiavano, quindi l'attenzione in modo che uscissero con un'idea del sindacato ben precisa. Infatti ne abbiamo parlato anche con loro e ci hanno detto non pensavamo che il sindacato fosse questo. Passiamo anche a un congresso e la CISL di Venezia decide che il congresso si apre con una ricerca, un dibattito sui giovani e poi viene la relazione del segretario generale. Cioè un modo che diciamo sì, pensieri, sì, idee, ma bisogna, noi l'avevamo chiamata all'inizio una fucina di idee, ma dovevamo scaricare i cavalli a terra.
quindi anche per esempio i primi incontri con le università, collaborazioni con le università, e si inizia a progettare. Ma un punto era chiaro, e quindi il congresso del 2017 per la CISL Venezia è stato importante. Dovevamo dare cittadinanza ai giovani. Ecco il fatto di costituire il coordinamento giovani, un coordinamento giovani riconosciuto e che avesse cittadinanza anche all'interno dell'esecutivo. L'esecutivo è la prima formula di organismo prima del Consiglio generale, ma molto importante, i giovani partecipano con diritto di parola all'interno di questo esecutivo. All'interno prepariamo questo coordinamento giovani fatto di giovani operatori, di delegati e collaboratrici e collaboratori dei servizi, perché anche lì ci sono tanti giovani, ma era un modo anche di tenere assieme diciamo, servizi e azione sindacale tradizionale. Si apre uno sportello giovani, si pensa a una tessera per i giovani, cioè una tessera dove chi ha questa tessera ha il diritto di entrare nella sede della CISL di Venezia e pretende di essere ascoltato non come uno qualsiasi, ma come corsia preferenziale sul tema dei servizi, su altri temi che avesse avuto bisogno. Quindi si presenta un progetto e si fa il passaggio, cioè inizialmente c'è il tema dei giovani dentro e fuori l'organizzazione, cioè perché stiamo parlando che dei nostri iscritti o lavoratori che pensiamo debbano iscriversi alla CISL per dei validi motivi, ma pensiamo anche a tutto il mondo fuori. Quindi il principio della transizione tra scuola e lavoro. Bisogna creare contatti, legami, bisogna trasmettere i valori dell'etica del lavoro. Perché, ad esempio, con la questione dell'alternanza scuola-lavoro abbiamo fatto i sindacalisti, cioè abbiamo detto a queste scuole superiori, benissimo i ragazzi all'interno delle scuole, però dateci la possibilità di partecipare a delle assemblee, di programmare delle assemblee con gli studenti, e dove siamo andati a parlare di servizi e ha avuto un grosso successo perché, per esempio, molti studenti, soprattutto nelle parti superiori, lavorano, hanno bisogno anche dei servizi, hanno bisogno di verificare una busta paga, faccio un esempio. Quindi attraverso questo diciamo, patto, parlare col mondo della scuola e quindi parlare anche di ciò che significa lavoro, almeno sotto alcuni punti, per esempio il tema della regolarità del lavoro, il tema della sicurezza, il tema del sindacato nella società, il tema del sindacato per la persona all'interno della comunità. Quindi iniziare ad aprirci su questo. E l'altro elemento era come essere attrattivi, cioè non solo noi andare verso dove ci sono i giovani, ma anche come i giovani possono entrare all'interno della sede. Quindi significa mettere la sede a disposizione. E questo è stato l'altro elemento, per esempio mettere a disposizione le biblioteche, gli spazi, un pensiero rispetto al coworking. Cosa è successo però? Che noi siamo partiti con i giovani, per esempio il tema del come comunicare, no, alle scuole. Quel giorno si diceva facciamo un video. Provate a immaginare la differenza di tempi tra il coordinamento giovani e noi. Come segretario generale, sì, insomma, quanti minuti? Scusa? Dobbiamo parlare 1 minuto e mezzo, 2 minuti al massimo, perché proprio, però serve prodotti multimediali, il partecipare ad eventi, quindi il coordinamento inizia a partecipare ai vari eventi. Anche iniziative, ad esempio come un dibattito fatto a Jesolo preparato nella festa del socio dell'FNP, una FNP a Venezia molto attiva e molto interessata sul discorso dei giovani. Si parla per esempio nell'assemblea organizzativa del Veneto, si decide che un intervento va fatto dal coordinamento giovani, cioè anche questo è un modo per tenere sempre vivo una riflessione, un dibattito ed un confronto. Poi si lavora con la FELSA e le politiche attive, e anche qua il fatto che diamo per scontato, ma che il lavoro autonomo rientri nello schema del sindacato per tante categorie non era così scontato a partire dal 2015, ma c'è un'apertura anche culturale rispetto a ciò che è servizio e assistenza a quei lavoratori che per un certo periodo non consideravamo lavoratori alla stessa stregua di quello che era il nostro modello di lavoratori a tempo indeterminato nella grande azienda, no? Quindi eravamo un po' legati a questo. Quindi costringe il sindacato, costringe la CISL a fare delle scelte.
a porsi dei problemi e anche a vivere le proprie contraddizioni. Il tema del dare continuità, perché ad esempio succede che facciamo il coordinamento e adesso questo coordinamento, i componenti del coordinamento sono diventati segretari generali, sono diventati componenti della segreteria, che da un lato dice è il giusto modo anche perché un quadro si esprima e possiamo fare una vera politica dei quadri, ma abbiamo l'altro problema del rifornimento. Ecco il pensiero di come continuare su questo. Ti fermo proprio su questo pensiero perché la battuta appunto mi ha colto anche sorridendo, perché appunto quei giovani all'epoca che chiedevano spazio, adesso lo spazio lo hanno avuto e hanno incarichi importanti. Paolo, poi ti tengo con me e continuerai insieme perché abbiamo, e volevo appunto dargli il tempo anche a loro, la nostra segretaria Daniela Fumarola con il regista Giovanni Panozzo, che dovranno adesso tra un quarto d'ora esattamente lasciarci per andare in sala, che proietteranno appunto il film. Allora volevo lasciare... Giovanni, hai un qualcos'altro da dirci? O siamo a posto? Allora lasciamo. Solo dire loro che la sala è molto piccola e non vi perdete molto, insomma, sono 10 posti. Purtroppo era riservata solo a 2 persone, giustamente, insomma abbiamo chi ci rappresenta assolutamente tutti quanti e noi invece in maniera molto più light guarderemo la proiezione da questa sala che appunto ci permette di essere anche più comodi. E quindi Daniela appunto ti ringrazio per far sintesi un po' anche del messaggio che come Cinema Nazionale vuoi darci qui in Veneto, perché appunto ne abbiamo sempre bisogno di stimoli anche da parte vostra, oltre che, come è stato ben detto da Paolo, insomma certe iniziative sono degli impegni che ci prendiamo a livello nazionale, perché a quel livello si decide la strategia. E dopodiché, come sai meglio tu, insomma, gli impegni non sempre producono gli stessi risultati, perché ovviamente bisogna avere anche strumenti, e nel nostro caso gli strumenti sono sicuramente avere le location, gli spazi, i luoghi, ma anche avere soprattutto le persone, no? Che ti permettono poi di traguardare certi obiettivi. Ecco perché l'importante è che intanto i giovani ci siano dentro il sindacato e dopo, quando ci sono, si impegnino. Ma dici tu un po' appunto qual è il vostro impegno rispetto alle politiche dei giovani. Intanto grazie a voi, grazie a Gianfranco, grazie a chi ha permesso di realizzare questo importante lavoro. Quando Gianfranco mi ha cercata per dirmi che appunto sarei potuta venire qui e mi ha girato il link del vostro film, la cosa che mi ha immediatamente colpito è stato il titolo. Impegnarsi perché si avveri. E allora perché si avveri io dico e l'ho tratto anche dalle testimonianze vere che ci sono state in questo film. Perché si avveri bisogna intanto credere che qualcosa si possa fare, e per realizzare la prima e la seconda cosa bisogna esserci, e mi pare che le testimonianze dimostrano proprio questo. Io spesso, quando mi ritrovo ad affrontare il tema dei giovani, dico 2 cose molto semplici. Prima di tutto, noi tante volte ci arroghiamo il diritto di immaginare, di saper comunicare a loro e quindi di saper utilizzare un linguaggio che sia accessibile, ma non perché loro non siano attrezzati, ma perché tante volte noi ci mettiamo a parlare il sindacalese. Lo diceva bene Giovanni. E allora in tanti casi io dico forse bisogna usare soggetto, predicato e complemento, ma perché noi dobbiamo avere la capacità di abitare i luoghi dei giovani, e mi pare che dalle esperienze che sono emerse questo c'è stato. Quando avete parlato anche ora Paolo diceva, no, di essere andato nelle scuole, siamo andati ad abitare i luoghi dei giovani, ma allo stesso modo dobbiamo permettere ai giovani di abitare i nostri luoghi. E allora noi abbiamo fatto percorsi di formazione, abbiamo fatto delle scelte alla conferenza organizzativa, ma poi passando per il congresso, abbiamo scelto la prossimità.
Allora, quando Egidio, che mi ha molto colpito nella sua testimonianza, perché è come se avesse consegnato un testamento, è come se avesse consegnato un testimone, perché Egidio nella sua testimonianza dice che c'è tutto da costruire, cioè lui rapporta la sua esperienza ad un momento particolarmente difficile della vita del paese. Ecco, oggi noi siamo nella stessa situazione. Noi oggi abbiamo il compito di costruire. Per costruire diciamo che dobbiamo farlo insieme, e quando diciamo insieme significa tener dentro anziani, giovani, donne, lavoratrici, lavoratori, pensionati, cittadini, immigrati, e dobbiamo farlo con la consapevolezza che ognuno, impegnandosi, può far sì che si avveri. Ora, che cosa vuole fare la CISL? Intanto aprire ancora di più le porte ai giovani, superare l'idea delle quote, perché ahimè, quando ne parlavamo prima, appena sono arrivata con degli amici, quando c'è un cambio culturale da affrontare è il percorso più complicato, perché bisogna far comprendere alle persone che probabilmente c'è un punto di vista diverso, ma ognuno ha una certa difficoltà a mettere in discussione le proprie convinzioni. E allora le quote servono perché fino a quando non si supera questo scoglio bisogna dare la possibilità, l'abbiamo fatto con le donne, con i giovani, con gli immigrati, di abitare i nostri luoghi. E poi lo stiamo facendo anche cercando di aprirci ad un mondo e ad un linguaggio che i giovani usano, a degli strumenti che i giovani usano. Siamo pronti per inaugurare, fra virgolette, per lanciare la nostra app, che sarà messa a disposizione sia del mondo esterno, ma soprattutto dei nostri delegati, delle nostre delegate, pensionati e pensionati, perché lì dentro, non vi dico nulla, insomma, troverete degli strumenti che agevolano il lavoro e agevolano l'essere CISL nei luoghi di lavoro, ma non solo nei luoghi di lavoro, anche nel territorio. Io vi dico, la CISL prima di tutto è una grandissima esperienza umana. E dalle vostre parole io ho colto questa tensione, questo ideale. È una grandissima opportunità di crescita collettiva, ma è soprattutto una possibilità che noi abbiamo di metterci al servizio degli altri e di vivere l'altro come se fosse uno di noi. E allora sicuramente noi dobbiamo imparare ad usare molto di più tutti gli strumenti che in questo tempo ci vengono dati, social, ma guai ad immaginare che i social possano sostituire quello che invece quotidianamente ognuno di voi fa, ognuno di noi fa nelle proprie comunità, nei propri luoghi di lavoro. Questo film, a maggior ragione, è importante, dà un grandissimo valore, perché è stato fatto in un momento particolare, è stato fatto in un momento nel quale tutti, credo, si siano resi conto di quanto ancora è importante il sindacato, e si sono resi conto, secondo me, anche del fatto che nel sindacato ci sono persone che sanno unire cuore e cervello e che fanno delle scelte anche di vita, che mettono al servizio degli altri, mettono a disposizione degli altri. Le scelte della CISL le state sicuramente seguite con altrettanto interesse la quotidianità della nostra azione. Il nostro segretario generale Sbarra, che vi saluta, lui è in un'altra iniziativa di giovani, perché ad un campo scuola, chiude un campo scuola, spesso ripete che per uscire da questa crisi, un po' come diceva Egidio nelle sue parole, no? Abbiamo tanto da costruire. Sbarra ci dice: per costruire dobbiamo farlo insieme, perché ogni energia di ognuno di noi è importante in questo momento. Ma io dico ogni energia, ma anche ogni punto di vista, ogni idea. E allora noi ci apprestiamo a vivere la stagione congressuale, che sarà per noi un momento di grandissima partecipazione, è il momento più alto di partecipazione della nostra organizzazione. Noi in questo lunghissimo percorso che ci porterà al congresso del 2022, a maggio del 2022, vorremmo che tutto il popolo della CISL, compreso i sindacalisti dei servizi, perché noi in una conferenza dei servizi abbiamo messo in evidenza quanto giovani e donne, anziani e meno anziani, persone
che da tanto sono impegnati nei servizi, sono alla stessa maniera importanti come i sindacalisti, per cui li abbiamo definiti sindacalisti dei servizi non per un vezzo, ma perché pensiamo che, ripeto, il popolo della CISL, tutta la CISL, debba potersi ritrovare su una visione che mai quanto oggi deve essere una visione d'insieme, che deve tenere dentro tutti e deve mettere a fattor comune le esperienze di tutti. Grazie a te Daniela per il tuo contributo importante. Per cui insomma la CISL nazionale continua a investire in formazione per giovani operatori, giovani delegati, e questo ci fa ovviamente non solo piacere ma ci inorgogliosisce, perché insomma per chi come qualcuno di noi quei percorsi sono anche quelli che li hanno portati poi ad avere i primi strumenti nel zainetto del sindacalista. Riteniamo appunto che siano comunque momenti importanti anche, come si è detto qua, per costruire una persona, perché poi quando ci si costruisce ci si mette a disposizione anche appunto nel proprio luogo di lavoro, ma anche nella propria vita privata, nella propria comunità, e vediamo che tanti sindacalisti poi insomma riescono ad impegnarsi anche nella comunità in varie forme e sono risorse importanti appunto per tutti. Allora, vista l'ora, appunto io ringrazio voi rimanete qui che continuiamo, ma ringrazio appunto Giovanni Panozzo, in bocca al lupo per questo passaggio che ci inorgogliosisce tutti quanti, perché insomma anche una premiazione, anche se insomma non era quello l'obiettivo finale, perché l'obiettivo era quello di farci conoscere, però insomma avere anche una selezione, una premiazione sicuramente ci fa contenti. Ma il nostro lavoro insomma traguarda già domani, per cui insomma oggi stiamo già festeggiando e domani insomma il nostro impegno di ritornare a fare sindacato più motivati ancora di oggi. Grazie Daniela, ci vediamo dopo. Grazie Giovanni, a dopo. E invito Paolo qua vicino a me, perché con lui avevamo lasciato in sospeso una riflessione appunto che è molto importante, perché insomma un sindacato non ha mai finito di lavorare, non arriva mai un momento dove appunto si può dire adesso insomma tiriamo i remi in barca, visto che siamo qua con le barche davanti al mare, no? Insomma bisogna continuamente ogni giorno inventarsi, reinventarsi, per riuscire, come c'è stato poi anche detto dai nostri giovani, a essere un sindacato con le capacità di rispondere ai nuovi bisogni. Per cui appunto tu stavi raccontando di questa bellissima esperienza, perché appunto non è prevista nei nostri statuti e regolamenti, però sono degli impegni appunto morali che non vorremmo fossero scritti, perché quando si scrivono poi diventano degli obblighi, e quindi essere tutti moralmente obbligati e non da norme a impegnarsi in questo ambito ancora di più. E sapendo, perché poi appunto che i giovani oggi entrano nel mercato molto più tardi, quando entrano anche con contratti precari, per cui insomma c'è tutto un percorso dove il giovane cerca ovviamente di qualificarsi all'interno della sua posizione lavorativa, e quindi diciamo che in quella fase dove lavora a testa bassa, prima di alzare la testa e capire cosa gli sta succedendo intorno, ed è in quel momento che, se riusciamo a farci conoscere, appunto poi li appassioniamo anche a fare in modo che per chi arriva dopo di lui le condizioni siano più favorevoli e più vantaggiose. E quindi l'impegno poi nel territorio, e come stavi dicendo appunto una grande bella esperienza che però deve essere continuamente rinnovata, perché i giovani di allora adesso fanno già parte dei dirigenti, tra parentesi, dei vecchi, come diciamo qua. No, adesso questa è l'esperienza di Venezia, ma so perché ci sentiamo e anche ci confrontiamo anche a livello regionale su quanto viene fatto nei diversi territori e come ogni territorio debba cogliere delle opportunità. Il tema di avere un progetto, il tema di avere un pensiero, significa essere anche nella condizione, anche che l'organizzazione sia pronta a questo, quindi ci lavori, vuol dire che possono nascere
delle opportunità che vanno colte, però cogli le opportunità se sei preparato, se hai sempre, chi ha fatto il militare, lo zaino a fardellato, cioè avevi lo zaino sempre pronto perché potevi sempre partire. Allora lo zaino si intende un bagaglio di competenze, un bagaglio fatto anche di formazione e fatto anche di risorse, perché per l'organizzazione vuol dire anche risorse. Quando è stato deciso che i giovani sono i giovani che devono parlare ai giovani, significa che abbiamo deciso di affidare proprio ai giovani una responsabilità. Tra l'altro adesso non vedo il nostro coordinatore che è qua presente, che abbiamo scelto tra i componenti della segreteria, cioè che al di là che il coordinamento viene tenuto in capo a una componente della segreteria confederale, poi il coordinamento ha un proprio coordinatore che è un segretario della federazione, che Giuseppe Nolè della funzione pubblica. E per fortuna adesso è andata via la fumarola, perché così parliamo delle criticità, no? Perché è bello dire no, abbiamo fatto questo, adesso parliamo delle criticità. E il tema era dare continuità e ci siamo resi conto. Tra l'altro anche il dibattito di oggi aiuta per ripensare ancora una volta il tema, per esempio, degli esterni. Noi abbiamo pensato a un coordinamento fatto di dirigenti, fatto di delegati, fatto di operatori, ma il fatto di dire apriamo anche a un coordinamento, anche a degli esterni in forme organizzate, che rappresentino delle organizzazioni del mondo esterno, questa è un'altra idea che probabilmente potremo portare avanti. È vero che noi il tema importante è il tema delle relazioni, cioè ricordo come ha detto il nostro segretario allora Onofrio Rota al congresso, no, rimaniamo connessi, cioè il fatto che non ci sia una comunicazione che sia unidirezionale, cioè il fatto che il sindacato dica, pensi, si esprima, ma soprattutto il sindacato in questo momento deve raccogliere, cioè deve fare in modo che ci sia un ritorno, e questo è altrettanto importante come il fatto di poter comunicare all'esterno. Noi per esempio i ragazzi abbiamo dato uno spazio ai giovani nel 1° maggio, no? Quindi un intervento dei giovani, abbiamo parlato con associazioni, con gruppi, abbiamo messo i giovani sempre in agenda di ogni iniziativa, cioè quando si fa iniziativa si deve trovare lo spazio perché ci sia la componente giovani. Però, quindi tra le criticità, il sindacato deve, parlo del sindacato, parlo però anche del gruppo dirigente e soprattutto di un gruppo dirigente di una certa data, che è quello che ha risposto anche a quelle provocazioni di questi giovani, quando dicevano oh, non vogliamo rottamare, però dateci e ciavi, no, di qualche spazio. Là c'è stata una reazione perché il sindacato fatto da persone, fatto da dirigenti, deve uscire dall'area del comfort, cioè deve decidere di avere un po' di più coraggio e deve mettersi anche in gioco. Uso il termine scomodo, i giovani sono scomodi per uso il termine scomodi, ma perché ci mettono nella condizione di dover affrontare alcune contraddizioni. I giovani, il tema dell'ambiente, benissimo. Se noi prendiamo la manifestazione di ieri, anche con la manifestazione a Venezia, nel manifestare per l'ambiente, cosa che noi come organizzazioni sindacali riteniamo giusta, il fatto della transizione, il fatto della sostenibilità, però in quei cortei, e quando ci si incontra su questo, no TAV, no grandi navi, no Mose, no inceneritore a Fusina, cioè cosa dove però è in discussione come c'è in atto una transizione che sta portando i lavoratori a discutere. Quindi posso ritrovarmi giovane all'interno di una federazione che sta lottando per la questione che non vada via grandi navi, perché altrimenti perdo 4.000 lavoratori e rischia di perdere il posto di lavoro perché è in discussione il porto di Venezia. Queste contraddizioni vanno vissute e io credo che l'unica possibilità che abbiamo sia ragionare delle transizioni. Cioè la transizione è la fase che permette di mettere assieme valori e idealità. Perché la cosa, cioè un giovane
non può pensare a un mezzo ideale. Cioè, se penso un mondo migliore, lo penso, punto. La transizione è ciò che permette di mettere assieme percorsi, impegni, legami, interessi, e però con un progetto futuro. Però ci si deve prendere l'impegno che quella è la direzione indicata. E non sempre all'interno dell'organizzazione, su certi argomenti siamo pronti a farlo. L'altro punto è ad esempio che sul tema delle periferie, voi sapete che sull'assemblea organizzativa è emerso la questione di puntare molto sulle periferie, investire sulle periferie. Anche qua è stato fatto un progetto a Marghera, e sul progetto di Marghera, tra le tante cose, c'è il tema dei giovani. E cosa abbiamo fatto? Abbiamo chiesto con lo IUSVE, con l'università dello IUSVE, che abbiamo fatto un rapporto con una tirocinante. Questa ragazza ha iniziato a fare le interviste, fa parte del progetto più generale sul tema delle periferie, ma questa ragazza ha deciso anche di fare una tesi, questa ragazza, la Alice, di fare una tesi sul tema del sindacato, sulla nuova rappresentanza, e tra questo anche il tema dei giovani. Cioè una persona che studia, giovane, che sta discutendo e sta dicendo al sindacato: faccio delle ricerche, però vi consegno anche una cosa su cui il sindacato deve riflettere, su cui deve impegnarsi. E questo è importante per un gruppo dirigente che vuole mettersi in discussione. Chiudo perché tra l'altro quando si parla dei giovani si parla che ci sono donne e migranti giovani, quindi iniziano anche delle trasversalità interessantissime e importanti. L'altro tema è sì, i giovani della scuola, i giovani all'interno del lavoro, e un'altra riflessione che bisogna fare, e che anche come CISL, almeno a Venezia, la discussione si sta facendo, è questa: è il tema dei giovani dentro la CISL, cioè il gruppo dirigente dentro la CISL. Qual è il ricambio all'interno della CISL? Ed è riferita ai giovani, cioè come creare opportunità, perché non c'è futuro senza giovani, cioè è impensabile che un'organizzazione sindacale come la CISL non possa avere un ricambio generazionale che va però alimentato. E se vediamo negli organismi, se vediamo in tante parti, l'età media è molto alta e bisogna fare delle scelte. Diceva la Daniela, la quota non è una soluzione, ma la quota almeno diventa un impegno obbligato per un'organizzazione. Essere giovani non è sinonimo di spazi, essere giovani non significa essere persone utili al sindacato, essere giovani è una delle condizioni. Allora, e concludo questo, credo che in questo ricambio generazionale le parole, no, il famoso slogan largo ai giovani, accompagnato largo ai giovani, sì ma, con tanti sì ma, non funziona. Deve esserci un patto, ma deve essere chiaro che chi ha una certa età deve pensare solo a cedere, niente in cambio. Cioè un ricambio che parte dal presupposto che io devo concedere, cedere, dare. E per far questo, ecco, quanto bello è stato questo filmato. Nelle parole di Egidio, nell'espressione di Egidio e negli sguardi dei giovani c'è una speranza, vedo una speranza, cioè per un giovane mi impegno, spero, no? E per Egidio c'era questo modo di dire siccome si può fare, cioè dà la speranza di riuscire, ma nello stesso tempo anche che i giovani riescano. Ecco perché serve un patto, ecco perché serve anche una staffetta. Ed è una questione di testimonianze. E quando in sindacato parliamo che servono le testimonianze, è sbagliato pensare che le testimonianze sono solo quelle dei più anziani, cioè di chi ha fatto le battaglie, di chi è partito da niente per ottenere i risultati. Le testimonianze vanno accompagnate dalle testimonianze dei giovani. E questa è la grande novità, e questo è il grande insegnamento anche di questo filmato, che credo sono convinto vada replicato anche nei luoghi di lavoro. Cioè mandare un messaggio di speranza, mandare un messaggio di presenza, e nello stesso tempo però dare un messaggio che persone di diverse età, con diverse idee,
ragionano del futuro e lo fanno per la CISL, e credo che questo sia un grande insegnamento per tutti noi, una grande speranza, ma soprattutto che induca ognuno di noi, per i propri compiti e per le proprie responsabilità, ad impegnarsi. Impegno però non significa solo dare una disponibilità di pensiero, ma significa anche fare qualcosa, fare progetti sui quali poi ritrovarsi e poter dire: qui ci siamo riusciti e qui non ci siamo riusciti e qui dobbiamo cambiare, e fare in modo però che abbiamo deciso tutti assieme la linea, la visione che abbiamo su questo, ma nello stesso tempo assumiamoci anche delle responsabilità. Grazie tante Paolo, perché oltre ad aver detto cose molto importanti e interessanti, insomma, chiudo dicendo che si è parlato di transizione, e la transizione vuol dire cambiare in corso d'opera. Noi veniamo da un secolo dove i cambiamenti avvenivano solo a seguito di cose catastrofiche, guerre calde, guerre fredde e situazioni, insomma, cadute di muri e quant'altro. Dove, insomma, se vi ricordate, i giovani per prendere spazio hanno dovuto rompere col passato, per cui andavano in piazza a gridare le loro rivendicazioni perché non erano ascoltati. Oggi c'è l'opportunità, insomma, perché credo che il secolo scorso ci abbia insegnato tutti, appunto, di perseguire un cambiamento intelligente. Ecco che la transizione è quello che pretende, insomma, cambiare dicendo le cose, rivendicandole, perché appunto dateci le chiavi per entrare, e quella generazione, insomma, ci vedeva più o meno direttamente coinvolti. E oggi appunto dateci lo spazio, dateci un linguaggio, dateci gli strumenti che servono perché appunto il sindacato possa continuare a essere rappresentanza ovviamente del mondo del lavoro, ma anche, come la CISL, lo sapete, insomma, pretende anche di fare, di essere anche un interlocutore a supporto di una socialità, di una vita sociale di qualità, perché noi diciamo sempre: va bene essere super tutelati in azienda, però voglio vivere bene quando anche esco dalla mia azienda, e la qualità della vita ovviamente avviene attraverso un impegno che a livello confederale conosciamo e non bisogna demordere, perché poi appunto, come è stato detto, le scommesse che ci aspettano nei prossimi anni sono scommesse importanti e sono scommesse di importante cambiamento a livello globale e mondiale, e per cui insomma riuscire a essere tra coloro che annoverano una qualità di vita sufficientemente buona, insomma, credo che sia appunto un impegno importante per tutti noi, e che, come sappiamo, questo impegno avviene attraverso il lavoro, per cui continuare a mantenere l'occupazione, un'occupazione di qualità, perché solo quando si ha un lavoro poi si può anche fare le lotte per difenderlo, no? E quindi questo sempre con l'intento, e ha ben detto Paolo, cioè non possiamo cambiare il mondo spazzando via quello che c'è oggi, perché rischieremo di non avere poi più niente, mentre quello di cercare quotidianamente di portare un tassello in più per migliorarlo e confermare e consolidare i diritti che vanno sempre continuamente, no? E qua cito perché poi siamo anche in un contesto, no? Quanto l'argine deve essere sempre continuamente solidificato e tenuto a fare il suo dovere, no? Di difesa dell'acqua, che tenta sempre da passare per tutto, no? Però noi lo sappiamo che il mondo economico, insomma, cerca sempre di portare l'acqua verso i loro mulini, e a volte lasciando anche senza le minime risorse dall'altra parte chi invece ha bisogno. Io credo, insomma, che oggi il contributo di tutti ci ha fatto anche, insomma, portare questa voce dei giovani a un livello alto anche dentro nella nostra organizzazione, come è stato detto prima anche dal nostro segretario organizzativo nazionale, un'organizzazione che si sta prestando anche appunto a fare quel percorso congressuale che dovevamo fare un anno fa, ma a causa Covid non solo non abbiamo fatto il Job Orienta, ma neanche il congresso, perché ovviamente, siccome il congresso è il momento più alto di partecipazione,
insomma abbiamo preferito aspettare per permettere che la partecipazione sia ancora vera e tanta, anzi credo che oggi ce ne sia anche molto bisogno. Chiudo invitandovi tutti quanti alla massima attenzione, perché adesso la regia ci farà vedere appunto il filmato integrale e quindi ce lo guardiamo tutti insieme. Capita spesso di sentirmi dire il sindacato non serve a niente e questa cosa a me fa arrabbiare. Io sono un caso del tutto particolare, credo, unico. Caratterialmente sono una persona altruista. Nel senso che io volevo fare sindacalista fino da quando ero bambino. Quando i miei amici hanno saputo che lavoravo per il sindacato, mi hanno chiesto ma che lavoro è? Un'associazione che difende i lavoratori e non ci ho mai avuto a che fare e penso organizzi anche degli scioperi. Dai libri di storia il sindacato Difende i diritti dei lavoratori. penso sia anche un'associazione che aiuta i cittadini a compilare delle carte per il governo. I miei professori hanno scioperato varie volte. Figlio di operaio, siamo 4 fratelli. Mio papà lavorava all'aperto e quindi tornava soprattutto d'estate sgrondante di sudore. Ricordo l'acqua e limone che gli preparavo quando ero bambino, quando tornava. L'ho sentita forte la fatica di essere figlio di operaio e con altri fratelli. Un senso, se vogliamo, anche di giustizia mi ha portato a essere affascinato dai movimenti collettivi, cioè dalla lotta comune per raggiungere un obiettivo. Ho fatto giurisprudenza per questo. Vedo che i giovani spingono più sul sindacato come se ne ho bisogno mi avvicino al sindacato. Il sindacato risolve i problemi e basta. Non è vero, il sindacato accompagna. Fare gruppo tra queste persone e fare in modo che queste persone si uniscano per trovare poi un ideale collettivo, un'idea, una soluzione, è la cosa che da rappresentante sindacale mi rende più orgoglioso di qualsiasi altra cosa. Il sindacato è uno dei pochi spazi che oggi abbiamo per confrontarci. È il valore aggiunto che io do non solo alla mia azienda, ma al gruppo di persone che sono riuscito a creare, a mettere insieme. E fornire quante più informazioni possibili, perché è solo così che il sindacato può esprimere la propria vitalità. Mi iscrivo al sindacato non perché ho, ma perché so. Questo che deve fare, secondo me, la differenza. Il mio ambiente di lavoro è quello ferroviario, delle stazioni, dei treni, dei binari. E iscriversi al sindacato è un nostro diritto. Ciò che mi ha spinto a iscrivermi era sicuramente la voglia di avere maggiori tutele nel mio ambiente di lavoro. Ci fa interagire con l'azienda in maniera migliore e partecipare alla vita lavorativa in una maniera diversa e più consapevole. Io quando sono venuta a lavorare qui mi hanno detto che c'era la CISL, sono subito iscritta. Poi dopo un anno mi è stato chiesto da un'altra delegata sindacale di esserlo pure io, perché in me vedeva delle caratteristiche, delle caratteristiche. Non si ha la cultura del lavoro una volta che si è a scuola, il lavoro lo si impara solo lavorando e non si ha qualcuno che ti dà la possibilità di capire appena entri che ci sono delle regole, che hai dei diritti, che hai dei doveri. Il sindacato tante volte, soprattutto la CISL, dialoga, negozia, sempre dall'etimologia della parola. Negoziare significa non oziare, cioè andare verso l'altra persona. Alla CISL ho trovato un gruppo di ragazzi che
con i quali posso condividere tutte le necessità e i bisogni della mia categoria professionale. Ho capito che nel tempo ci sono state delle lotte per dei diritti che si sono ottenuti in modo graduale e che allo stesso tempo in modo altrettanto graduale si sta cercando di reprimere. Quindi io trovo che nella società di oggi, anche se la società va verso una sorta di evoluzione sociale, c'è una devoluzione per quanto riguarda i diritti dei lavoratori. I ragazzi che arrivano a lavorare non sanno, devi spiegargliela cosa hanno fatto il sindacato nel passato, i nostri predecessori, i nostri nonni, i nostri genitori. Il sindacato era presente solo in poche aziende a quei tempi. Tutte le lotte che hanno fatto, perché prima non c'erano diritti. C'era tutto da costruire in società. Ecco. C'era un clima anche sociale. Devo dare atto che in quei tempi lì c'è stato Papa Giovanni, Kennedy, tutti i personaggi che in quegli anni lì hanno creato alternative, che hanno creato un clima che coinvolgeva e ti rapiva all'impegno sociale. La cosa principale era l'unità che c'era, non il guardare, io sto bene, chi se ne frega. L'obbligo a impegnarsi affinché questo si avverasse, ecco, se posso dirlo così. Il sindacato è semplicemente l'unione dei lavoratori. Integrazione. Solidarietà. Mettersi insieme, di mettere insieme le idee e le forze di ognuno di noi. Ridistribuzione di diritti e ricchezza. Il sindacato è l'opportunità di ottenere un interesse comune. E io credo che il sindacato sia la vita stessa di un lavoratore. L'impegno. Mi sveglio tutte le mattine con la voglia di dare un contributo. Io credo che il sindacato sia questo. Bene, grazie, abbiamo finito la diretta, adesso pertanto possiamo accomodarci tutti quanti in terrazzo per un aperitivo in attesa che rientri Daniela e Giovanni per poi pranzare tutti insieme. Quindi, insomma, diamoci all'aria aperta.